Vai con Liscio. Ciao a tutti, appuntamento che si ripete anche oggi. Oggi una canzone da raccontarvi, sempre datata, diciamo, di qualche anno fa. Vado al 2002 circa, 2001, e a cavallo quindi di questo inizio di millennio, un periodo importante per me perché avevo appena lasciato l'orchestra Gasedei. E mi ero avventurato in un progetto che si chiamava Mediterranea, un progetto che è stato condiviso anche da amici cari all'interno della Nazionale Cantanti, perché in quel periodo ero entrato a far parte di questa grande squadra di solidarietà, di campioni della musica e campioni della solidarietà. Avevo già fatto una decine di partite più o meno, perché ho debuttato nel 2000, quindi questo mi aveva dato la possibilità di confrontare quello che avevo fatto nella mia carriera musicale con un ambiente totalmente diverso da quello che era il Liscio, da quello che era la storia casadeiana. E questa canzone è stato proprio il primo frutto dell'incontro con questo ambiente. Grazie all'amicizia nata con Enzo Ghinazzi, in arte Pupo, amicizia tuttora fortissima, grazie a questo, con grande passione, con grande entusiasmo, Enzo mi ha fatto ascoltare questa canzone, scritta da lui e da Paolo Barabani, una canzone che era dedicata agli emigranti. Quindi toccavo un tema importante. Non è che c'erano possibilità, tante opportunità per poter cantare nel mondo del ballo tematiche, canzoni così. E quindi io subito mi appassionai e così incisi questa canzone. L'arrangiamento fu curato da sottoscritto, naturalmente, perché per dargli proprio quel vestito da ballo che era necessario, e in più qualche altra modifica nel testo, nella musica, nelle melodie, insomma, però più che altro la mia fu una partecipazione decisamente legata all'arrangiamento. La canzone era proprio di Enzo e di Paolo. E la canzone, che poi vedrete anche il video, sono sicuramente passati tanti anni, quindi penso che siano 25, no, quanti sono? 15, mi sono sbagliato, 15 anni, 25 troppi, 15 anni, però le parole, nonostante gli anni passano, restano sempre con il loro grande significato. L'immagine sarà sicuramente diversa. Proviamo a cantarla un pochino per fare sì che ci possa essere più attenzione anche dopo l'ascolto del video. Sarà l'acqua che va. Sarà il volo di quei gabbiani, sarà che sono italiani, italiani lontani. Sarà il destino di chi è partito sulle navi della nostalgia, che quando non c'è lavoro bisogna solo andare via. Li hanno chiamati in tanti modi, ma non sanno quasi niente. Sono uomini orgogliosi e per tutti brava gente. E la canzone si intitola Brava Gente, dedicata a tutti gli emigranti, a tutti quelli che hanno lasciato il proprio paese senza mai però dimenticarlo. Ciao a tutti, da Moreno, naturalmente.